Sono belli e potenti i motopeschericci. Coi loro motori a nafta fanno presto a ritornare in porto. Con questi sì che si riempiono le reti. Radio, frigoriferi, gabine lucenti e tutte le diavolerie moderne. Chi ci capisce qualche cosa? Pescatori questi? Meccanici, motoristi, non pescatori sono. Che ne sanno questi della vera pesca, di quella che si faceva ai miei tempi e che da qualche parte si fa ancora? Provate a metterli su un trabucco, st'enorme rete a ragnatela, che tutti i giorni viene calata e tirata 50-100 volte, e tutte le volte girare largano come muli bendati intorno al pozzo. Quando la rete è giù, un uomo camminando in equilibrio sui lunghi pali va a mettersi di vedetta, a far la spia ai rari pesci che ci incappano. E così aspettare, talvolta per ore. Quando finalmente l'uomo ha appollaiato lassù dall'allarme, via allargano, sferzati dalla paura che il pesce possa scappare. E tutte le volte la stessa ansia. Ci sarà? Sì, c'è. È come sempre poco. Poi va quasi pescato una seconda volta per tirarlo fuori con la lunga boica, una specie di grosso cucchiaione di rete. Eccolo il risultato, tutto qui. Ce ne vuole di fatica per i 5 uomini di equipaggio con tutte le bocche che hanno da mantenere. E tutta la vita così per gli uomini del trabucco. Io ormai non sono più buono a niente. Passo le mie giornate sul mare, così per abitudine, ma nemmeno le cozze riesco più a pescare. Sembra facile. Eppure stare lunghe ore con le gambe nell'acqua, prono a sferrugliare le pietre, a grattare gli scogli, e quanti secchi bisogna riempirne per guadagnarsi la giornata. La pesca del polipo mi ha sempre appassionato. Sono furbissimi, scappano come dannati e bisogna stare lì con la canna a bucar l'acqua in attesa che si lasci tentare dal granchio che fa da esca. Ci vuol pazienza. Però ci casca sempre. Camminare è sempre più un guaio per me. Sono le conseguenze di 40 anni di sciabica. Poveri sciabicari, quelli sì che lavorano. Alzarsi tutte le mattine col primo sole e riunirsi chiamandosi di casa in casa. Poi tutti insieme, alcuni in barca, gli altri a terra, spolparsi miglia e miglia per raggiungere una cala dove la corrente dia speranza di buona pesca.
La rete viene gettata, senza verricelli, senza organi e motore. Qui tutto è fatto con le braccia. E la fatica degli sciabicari comincia. Tirare, tirare per ore, tirare centinaia di metri di fune. E se le spalle sono bruciate dal morso delle piaghe, tirare ugualmente, ancora. E fin da ragazzi si impara la fatica delle corde. Pesante d'acqua, lenta, finalmente la rete, e con essa l'impazienza di vedere quanto s'è preso. La curiosità muove le mani più celermente e la bocca del sacco emerge spalancata dalle braccia dei pescatori. Un'occhiata al pesce ed ognuno sa quanti chili di pane vuol dire. È poco, ma è inutile attardarsi. Le ceste si pesano alla sera. Ora bisogna pensare alla rete, lavarla, sbatterla, rimetterla in barca ed andare a gettarla più in là. E così fino a notte e finché si vien vecchi come me. Ormai non mi è rimasta che un po' di curiosità e mi trascino lungo la riva, di spiaggia in spiaggia, a rivedere questa gente delle vecchie reti. Uomini ostinati nel loro mestiere che non vogliono accorgersi che questo è il tempo dei motori. Questi solitari del mare che passano le giornate in compagnia della loro fatica. Il tellinaro è indifferente alle correnti, alle onde e alla luna. È un pescatore senza barca e senza vela, legato alla sabbia che rastrella con movimenti ritmati dall'abitudine di tutta un'esistenza. Quando l'arnese si fa troppo pesante bisogna uscirlo, vuotarlo, ma le telline sono sempre poche. Un mucchietto di ciottoli è il segno del suo passaggio. La nostra pesca, fatta di fatica e di reti rattoppate, è tramontata. Per noi è finita. E mi pare d'essere un sopravvissuto che è venuto a raccontarmela.